Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Amorosissimo Angelo mio custode, vi ringrazio della speciale premura con cui avete sempre atteso e attendete a tutti i miei interessi spirituali e temporali e vi prego a degnarvi di ringraziare per me la Divina Providenza che si compiacque di affidarmi alla tutela di un Principe del Paradiso. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre nei secoli dei secoli, Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa a me, che ti fui affidato dalla pietà celeste, Amen. Amorosissimo Angelo mio custode, vi chiedo milmente perdono di tutti i disgusti che vi ho dato, violando alla vostra presenza le leggi di Dio, nonostante le ispirazioni e ammunizioni vostre e vi prego ad ottenermi la grazia di emendare con la debita penitenza tutti i miei passati mancamenti, di andare sempre crescendo nel fervore del Divino Servizio e di avere sempre una grande devozione a Maria Santissima che è la Madre della Santa Perseveranza. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre nei secoli dei secoli, Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa a me, che ti fui affidato dalla pietà celeste, Amen. Amorosissimo Angelo mio custode, vi supplico istantemente a raddoppiare verso di me le sante vostre premure, affinché superando tutti gli ostacoli che si incontrano nella via della virtù, giunga a liberarmi da tutte le miserie che opprimono l'anima mia e perseverando nel rispetto dovuto alla vostra presenza. Temendo sempre i vostri rimproveri e seguendo fedelmente i vostri santi consigli, meriti un giorno di godere insieme con voi e con tutta la celeste corte gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre nei secoli dei secoli, Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa a me, che ti fui affidato dalla pietà celeste, Amen. Dio, potente ed eterno, che per effetto della tua ineffabile bontà hai dato a tutti noi un angelo custode, fa che io abbia tutto il rispetto e l'amore verso quello che la tua misericordia mi ha accordato, e protetto dalle tue grazie e dal suo potente aiuto, meriti di venire un giorno nella Patria celeste per contemplare insieme a Lui la tua infinita grandezza. Per Cristo, nostro Signore, Amen. Preghiera di Padre Pio all'Angelo Custode O Santo Angelo Custode, abbi cura dell'anima mia e del mio corpo, illumina la mia mente perché conosca meglio il Signore e lo ami con tutto il cuore. Assistimi nelle mie preghiere perché non c'è dalle distrazioni, ma vi ponga la più grande attenzione. Aiutami con i tuoi consigli perché veda il bene e lo compia con generosità. Difendimi dalle insidie del nemico infernale e sostienimi nelle tentazioni perché riesca sempre vincitore. Supplisci alla mia freddezza nel culto del Signore non cessare di attendere alla mia custodia. Finché non mi abbia portato in Paradiso, ove loderemo insieme il Buon Dio per tutta l'eternità. Così sia. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa a me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie a tutti.